Lontano, mi manchi, come il paese da dove vengo, con le sue colline verdi, perché quando penso ad esso penso a te, al rumore del mare, mentre mi accarezzi il viso, che sei come una di quelle placide onde, che con il loro canto mi calmano l'anima. Mi manchi, mi manchi come le strade della mia infanzia, dove mi sento al sicuro, proprio come quando sei con me. Mi manchi, come quel castello che serge sopra i moli, dove le barche oscillano nel rosso di un tramonto, perché pace sei per me, come quel piccolo porto, dove mi reco a godermi la vita che c'è, la vita dentro di me, tu che sei come un piccolo paese di provincia, dove ho lasciato il cuore, i sonni e le speranze, mentre vago lontano in terra straniera.